La vita è questione di scelta. Io ho scelto di fare l'università studiando ingegneria. Beh, a quei tempi sceglievo di uscire per bere e divertirmi. Ho scelto di sposare Tina e avere due figli splendidi. Ho scelto che macchine guidare. Ho scelto questa maglietta. Ho scelto questo taglio di capelli. Quello che non ho scelto è di diventare un malato terminale. Non ho scelto di patire la fame per il fatto che mangiare mi fa male come ingoiare la mette da barba. E certamente non ho scelto che la mia famiglia debba vivere questo inferno assieme a me. Ho fatto la mia scelta finale. Ho solo bisogno che il governo mi ascolti.